Ma Dolor con le mani al centro, arriva la spizzata di testa, sembrava aver ingannato l'estremo difessore che l'aveva battezzata giustamente fuori Movimento, Dolor, tu nelle danni di un avversario, porta avanti il pallone e poi converge verso il centro Alza la testa, con le sinistro serve il giocatore in mani numero 4, si crea lo spazio per calciare Con il sinistro colpisce, potente ma impreciso, la valla si spegne sul fondo, Giudetti Con pazienza adesso il Magnitudo, ancora De Pino sulla sinistra, riceve adesso, converge verso il centro, calcia il portiere con i piedoni, dice di no Pallone messo fuori, conclusioni di prima, poi colpo di tacco E arriva il gol che sblocca la partita, il Magnitudo con una perla, passa in vantaggio, 1-0 Va calicchia con il destro, direttamente sulla barriera, non è finita, Pacioni rischia, Pacioni sulla pressione Alla fine perde il pallone, 2-0, è partito Benelli che sta per entrare in aria, Benelli a tu per tu, apre il piantone Non può sbagliare, raddoppia il Magnitudo e fa 2-0 Serve Benelli per via centrale, attaccato da calicchia, non c'è fallo per il direttore di gara Calicchia si porta avanti il pallone, calcia con le sinistro, risponde l'estremo difessore due volte Perché poi, sulla ribattuta di Arcaleni, si fa ancora una volta a trovare pronto Arcaleni con le sinistro, cerca la potenza, non trova però lo specchio della porta Se ogni tanto arriva una sanzione del direttore di gara, Rosso, a palla lontana per l'estremo difessore Rosso a palla lontana per l'estremo difessore, cerchiamo di capire cos'è successo Era stata la sventagliata poi di aver detto qualcosa probabilmente Da Romaniello, ottimo stop col Mancino, servito poi Dolor, stop e tiro di Dolor Si butta di Maulo che la battezza fuori, palla che si spegne sul fondo Faccapitini, raso terra, trafitto di Maulo, in inferiorità la riapre il pizzeria Claudio e Claudio 2-1, quando mancano 5 minuti Buono per Bordoni, rimientra sul destro, serve con il destro il compagno Che in area di rigore a tu per tu con l'Ittera, mette il pallone in fondo al sacco Game, set and match, 3-1 per il Magnitudo Non c'è più tempo, arriva il triplice fisco Il Magnitudo vince contro il pizzeria Claudio e Claudio per 3 reti a 1 Grazie Grazie